Tu non hai voluto che io baciassi le tue labbra, che bene, adesso le bacerò, le morderò con i denti come se morda un frutto a una tua giunta, ma perché non mi guardi Yogananda, i tuoi occhi che erano così pieni di ira e di disprezzo, adesso sono chiusi, perché sono chiusi, apri gli occhi, guardami, hai paura di me che non mi vuoi guardare, e la tua lingua? Il serpente velenoso pieno di ira e di disprezzo, adesso non si agita più, non dice più niente, Yogananda, tu sei l'unico uomo che io abbia mai amato, tutti gli altri uomini mi fanno disgusto, ma tu eri bello, I tuoi occhi, non c'era niente al mondo che fosse nero come i tuoi occhi, nel mondo intero non c'era nulla che fosse bianco come la tua pelle, niente che fosse rosso come le tue labbra, quando ascoltavo la tua voce era come un incenziare che spandeva strani profumi, e quando ti guardavo io sentivo una strana musica, tu sei l'unico uomo che io abbia mai amato, se mi avessi guardato mi avresti amata anche tu, perché il mistero dell'amore è il più grande del mistero della morte.